Maduro, tu non vai giù. Madre, ma cosa stai dicendo? Ne ho visto, e so quel che dice. No, invertite la rotta! Mi sa che le trottardi ormai. Guarda i ferole, io te rimbambista che le bestie lì. Madre e zia riconobbero le omeriche tentatrici, le cinere foreste. Ma dove vuoi andare? Lo sai cosa dice quel proverbio? Chi lascia la strada vecchia per la nuova, sa quel che lascia, ma non sa quel che trova. No, ho deciso. Brulicavano gli uomini testa quadrata, coquader dalla morale spudorata, coltivatori della pianta di Formantas. Il capitano, ammagliato da quel posto odoroso di Satanasso, con sincero tono domandò perplesso: ma cosa dite? Guardate che posto magnifico, che persone affascinanti, qui tutto mi sembra migliore. Tone, vorda quel barcù che arriva, ne che sarà mica suggetta ad Ars, no? Ne sta mica a parlarmi da Darne? Che sono a Genova e io la sposa. Mi le trent'anni che fu il giro de Roc. Che fai benoni? Se ti vengi da banda da Casa Rossa, per far su la pontera, venia che ti mangi le caene! Maurì, guardale! Le drea la mal, ma mal fes per il nome! Per la barba della panocla, date fuoco a quel cannone! Intimoriti e spaventati dal frastuono, videro la palla di cannone potente e irromper come un tuono. I coquadri sventurati si arresero e Capitan Paolino con la ciurma tutti lor clienti li resero. Finita che fu la guerra, Capitan Paolino decise di fermarsi in quell'impervia terra. Una bettola erse in quelle terre sperse e rambamban la impiazzò. Intimoriti e spaventati dal frastuono, videro la palla di cannone potente e irromper come un tuono. I coquadri sventurati si arresero e Capitan Paolino con la ciurma tutti lor clienti li resero. Finita che fu la guerra, Capitan Paolino decise di fermarsi in quell'impervia terra. Una bettola erse in quelle terre sperse e rambamban la impiattò.